Oggi ci troviamo a Mantova, città isola, cantata e omaggiata da poeti, pittori e architetti insigni, affonda le sue origini nell'età etrusca. I resti archeologici attestano la presenza di un centro abitato lagunare all'interno del corso meandri forme del Mincio. Anche la leggenda, ricordata da Virgilio nell'Eneide, assegna la fondazione della città a Bianore Opno, figlio dell'indovina Manto, da cui il nome latino Mantua, e del dio Tevere. Secondo un'altra teoria, Mantova trae invece l'origine del suo nome da Mant, dio etrusco signore dei morti. Mantova è uno straordinario esempio di trasformazione della città esistente, di origine etrusco-romana e modificata durante il Medioevo, che intervenne per opera dei Gonzaga tra il XV e il XVI secolo con opere di ingegneria idrogeologica e interventi urbani e architettonici raffinati. Da sempre è una città legata all'acqua e al periodo in cui fu libero comune medievale. Risale la complessa e poderosa pianificazione idraulica di Alberto Pitentino, 1187, che frammentò il corso del Mincio in quattro laghi, superiore, di mezzo, inferiore, paiolo, quest'ultimo prosciugato a partire dal XVIII secolo.